Buongiorno cari amici, benvenuti anche a una piccola live splash del vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo di un circuito che il Decano Marietto Veneziano hanno nel cassetto da parecchio tempo e lo usiamo per riportare o creare in alcuni ambienti la pace, la tranquillità, la serenità. Quindi come utilizzare questo circuito? I circuiti radionici che stiamo donando all'umanità ultimamente, perché il De Gare e Marietto Veneziano capiscono che la situazione è difficile per molti e molti non hanno la forza finanziaria di poter andare a acquistare, servono più che altro per dare anche tranquillità per i tempi futuri che stanno arrivando. Questo circuito è un circuito che deve essere usato a complemento di altri, non basta solo un circuito, deve essere in formato 4, stampato e poi plastificato perché deve durare tanto tempo. Si usa questo per dare, basta stamparlo e posizionarlo o in un posto dove si vede in casa oppure nascosto sopra un armadio, incollato sotto un cassetto, nei locali dove si vuole portare un po' di pace. Ma nello stesso tempo bisogna anche utilizzare il circuito per allontanare queste energie negative, perché quando queste energie negative, se non sapete come si utilizza questo circuito, andate a vedere, a cercarlo nel sito, scusate, nel canale Marietto Veneziano e attivatelo, sempre formato 4 e plastificato. Quindi questo per portare la pace e questo per portare via la negatività. Poi per ogni persona del gruppo familiare, mh, per dare più armonia, 22 sentieri cabalistici sono importanti. E se ci sono casi importanti, mh, anche la croce cristica. Quindi per chi è la prima volta che vede il Mario Trenziano, cercate nel canale dove spiego come utilizzare questi singoli circuiti, ma devono essere usati in modo complementare. Questo per togliere la negatività nei locali e questo per portare la pace, che sono due cose differenti, cioè perché tolta la negatività deve arrivare qualcos'altro. Se non mettete la pace, se non mettete l'amore che entra nel caso, perché ve l'ho già spiegato tante volte, l'amore non lo si può incontrare, la verità non la si può incontrare, perché noi siamo esseri limitati. È la pace che deve venire dentro di noi. Noi al massimo possiamo buttare fuori la spazzatura, la negatività, ma all'interno ci vuole la pace che incontri noi, l'amore che incontri noi, la pace, la verità, l'intelligenza che incontri noi. Quindi, ripeto, questo lo si stampa tutto in formato 4, lo si plastifica, lo si posiziona in un posto che si possa vedere. Questo per portare via la negatività, per mandarla fuori, che la frantumi. Questo per ogni persona mette qua su la propria foto, il testimone, ma andate a vedere la pillola che ho fatto. E questo nei casi in cui ci vuole l'amore cristico per le persone. Andate comunque a vedere la pillola che ho fatto riguardante questo circuito. Quindi già con questi si dovrebbe dare una piccola spinta nelle case, nelle famiglie, per cui ho spiegato in altre pillole che stanno arrivando. Tempi importanti. Quindi chiedete sempre al pendolino con quadrante radiostesico se vanno bene questi circuiti per voi. Altrimenti Marietto e il hanno messo altri circuiti e attivatene altri se vanno meglio. Comunque questo per creare pace in casa. Vedete che ci sono le due parole, cioè i due triangolini di Abracadabra, proprio per dare maggiore influenza a questo circuito. Bene, cari amici, io penso di essere stato chiaro, si stampano in formato 4 e si plastificano. E questo si lasciano fino al risultato ottenuto, non uno sopra l'altro, ma in modo distante. Bene, cari amici, se volete un consulto professionale, sapete che potete contattare il decano Maretto Veneziano a 20 euro 45 minuti, oppure continuare in modo gratuito a vedere le pillole che postiamo regolarmente nei nostri canali YouTube o ad esempio sui social. Bene, cari amici, grazie e alla prossima, ciao.